Non so se vi ricordate Un Amico Violento che è una serie che porto avanti da un sacco di tempo Ogni due mesi faccio un nuovo video Ecco avevo trovato due amici che non erano proprio il massimo e li volevo sempre cambiare con uno successivo Ebbene, tenetevi forte la tavoletta del cesso perché oggi daremo avvito all'episodio Un Amico Violento 5 Buona visione 2, 0, 1, 5, 6, quel cazzo che è Penso che sia il 2077 di cyberpunk Cacca Buongiorno sono il flow di Madman Come cazzo si è entrato? Ho sfondato la porta Ma siccome hai poco budget per farti l'animazione la porta è ancora qui Corre come il crack Quando struppo una track track Senti quanto tipo patatrack Patatrack Io con rap non ti insegno, ti imparo Vabbè dai, imparami il rap E non è che lascia il segno, ti impalo Addirittura devi far vedere che sei passato, mica vi devi ammazzare E non è che faccio il culo bro di lagno E non è che faccio il duro il fio di taglio Rimani calmo tanto non colmi di vario Rimani calmo come il divaglio di cani Allora innanzitutto ti calmi perché io ho questa E ce l'ho da un amico violento uno Vero facce da star Parla poco e fra di come farcela da Ora mangiamo, lasciamo mance da zarte Devi leva la cazzo, devi faccia Oh ancora, ma allora Poi lo fare a botto Vieni qua faccio un occhio di... Madonna Stai dicendo che sono... Amici e amici è un cazzo Va po' culo Come ti permetti io sono bravissimo a rappare Cioè non te lo faccio vedere adesso perché non ho la base Credimi sulla parola Sono sempre il flow di Madman Ma tu hai sempre poco budget per fare l'esplosione della porta Non mi fotti con tu flow e me no smetter Il tuo rapper preferito perché no smetter Perché sei tu il mio rapper preferito Vuoi smettere tu? Sono bulletproof Sono juke juke Pago su su super Non su sulle Non sono un beretto verde Tu non su truppe Pago di rap Tu rapper sono youtuber Questo era praticamente un complimento perché io non rappo Va bene ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Il prossimo video non sarà su padatrack di Madman Ma sarà su un'altra canzone E se ci sarà un prossimo video Fatemi sapere se ne volete gli altri E noi ci vediamo al prossimo video Bella Ciao